musica fermo sta, fermo sta vai Marco, ora Marco mi piaccio Marco, Marco vai Adri guarda avanti guarda avanti fermi a gioco bravo bravo ora Andre bravo adesso sali Sali Ale, sali, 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 sali! Fermo, fermo! Sali, sali, sali Marco! Marco, devi salire! Vai a scorrere Marco! Stupi Ale, subi Ale, Ale! Bravo! Guarda! Guardalo, guardalo! Sali, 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 sali! Dai Marco! Dai Marco! Davanti, spara, spara! Bravo, vai Marco! Bravo! Entra! Bravo! Ora, ora, ora! Allora, ora! Sali, sali! Bravo! Sali, sali! Basti Marco! Bravo, sali, salvo! Sal! Basti! Para, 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 para! Para, para! Bravo! Ora, ora! Ora! A ti per avance! Vai dentro, vai dentro! Vale, vai dentro! Bravo, bravo! 1, 1, 2, 1! Para, para! Para, para, para! Súbido, súbido vos, Fabio! Bravo! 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 Vai, Manu! A secondo, Manu! Bravo! Bravo! A lui, a lui! Continua Fabio, continui! Bravo! Vai Manu, vai Manu, vai Manu! Spara, spara! Cambia a gioco, cambia a gioco! Cambia a gioco! Sali Manu! Vai Manu! Ora Fabio, ora, bravo! Subito, spazio! Bravo! Bravo! Vai entro, vai entro, vai entro, vai entro! Appena salto! Ora, ora, ora! Bravo! E... Entra! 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 Ora! Ora! Manu! Ah, spara, spara, spara! Spara, ora! Esci! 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 Oh! Andrea! Ora, sali, sali, sali subito! Subito, vai! Bravo! Manu! Due, Manu! Cambia a gioco! Bravo! Cambia a gioco Manu! Cambia a gioco Manu! Bravo! Bravo! Guardalo, guardalo! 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 Helio! Aiuto, aiuto! Cambia a gioco! Cambia a gioco! Cambia a gioco! Cambia a gioco! Bravo! Vai a gioco! Esta! Esci! Buoy! Buoy! Bravo! Bravo! Vai vai! Buoy! Ora, ora, ora! Ora, subito! Plaue! Guali, sali, sali! Apa, federo?" Vem, too! «La... Subito! Subito! Aye subscribe! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.